Ciao a tutti, questa è la mia seconda partecipazione al concorso di DFG Makeup su Alice nel Paese delle Meraviglie e niente, immagino che si capisca che questo trucco è ispirato al capellaio matto, nello specifico nella versione del film, quindi di Tim Burton, però in realtà ho preso soltanto spunto per quanto riguarda i colori e li ho un po' mescolati giocando di fantasia, quindi niente, spero che questa mia interpretazione vi caccia, ho fatto anche un cappello per l'occasione, sono diventata veramente un cappellaio matto e niente, no vabbè, mi sono messa a giocare con degli scampoli di tenda che avevo a casa, dei nastri e di fil di ferro ed è venuto fuori questo sgordetto che però vabbè, alla fine non ci sta malissimo, niente, vi lascio allo slideshow delle immagini, vi mando un bacio, alla prossima, ciao ciao! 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 Oh! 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 Dov interventions! Oh!